BANILLA! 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 Il vantaggio della Roma Tocco del capitano Destro Splendido Ancora goooool Stavolta ce l'ha fatto Stavolta ce l'ha fatto Florenzi Il gol del raddoppio Il gol del raddoppio della Roma Il gol del raddoppio della Roma Che stavolta ce l'ha fatto In diagonale Si è fatto pure male È andato addosso al tabellone Ma ride È troppo contento È troppo contento Siamo sotto la teglia Ancora Cervigno Indietro per Strotman Su di lui Donati Perde palla Strotman Cerca però di riconquistarla Ce la fa Avanza ancora Strotman Strotman Il tocco per il capitano Di livellare di rigore Avanza Maikon Sulla destra Cross di Maikon Palla in angolo Go! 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 Auto goal! Auto goal! Auto goal! Auto goal! Sul cross di Maikon Sembrava che la palla finisse fuori È invece entrata Il cross di Maikon Il cross di Maikon Deviato E la palla che è Capitano Largo dalla parte opposta C'è Miralem Lo vede Lo serve Ecco Pjanic Il gol Pallamento Go! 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 Un gol fantastico Un gol fantastico A pallo verso Di Miralem Giotto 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 Un gol fantastico L'ha disegnato Nell'aria Pallone a Danelino Pjanic Lancia in avanti Ademili Aic Ottimo Lo stop Avanza di Aic Largo c'è Bazzaretti Di Aic Go! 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 Che gol straordinario Ademili Aic Ademili Aic Un destro incredibile Un destro incredibile Un destro incredibile Vicino al palo di destra La partita di Sardafel Piano Allarga ancora per Cassani Pronto a effettuare il cross Via via il gol E' il gol di Bopp Dobbio a tenerla Poi il tocco di Pjanic La palla per Florenzi Il tiro Go! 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 E' il gol di Alessandro Lorenzi Il gol E' il gol del pareggio E' il gol del pareggio Dopo un minuto e trenta secondi Dopo un minuto e trenta secondi Dopo primo tempo in colore Lancio per il capitano La posizione regolare Il tiro Go! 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 E' l'incubo E' l'incubo Per il Parma E' l'incubo E' l'incubo Va Strotman Calcio di rigore Pronto Kevin Pronto col sinistro Trentanove minuti Parte Strotman Il tiro Go! E' il gol del 3-1 Eccolo Attenzione a battositi del calcio d'angolo Il cross del capitano Panzaretti Go! Panzaretti! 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 Federico! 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 Bello de casa! Bello de casa! Sei diventato tutto rosso Con i capelli biondi Sei giallo rosso vero Panzaretti! E' bello! Bello! Altri tre anni di contratto Altri tre anni di contratto Che fa a martedì Go! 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 E' finita la ricreazione E' finita! E' finita la ricreazione Tornate tutti in classe Ve siete divertiti? Ve siete divertiti per un annetto? Tornate in classe E' finita la ricreazione Andate a ripassare la parte Che questa è la lezione Che abbiamo dato oggi Due a zero Due a zero Ademilievic Un altro castigalazio Due ne aveva fatti Con la magna viola Due ne aveva fatti L'anno scorso E uno sul calcio di rigore Bravissimo ancora Benassia Tocco di Danerino La palla ancora per Benassia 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 Sta per il taglio di rigore L'era messo giù E' il tiro Go! Go! Benassia! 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 Ma Pjanic Bravissimo il tocco Di Pjanic La palla per il capitano Tre contro due La possibilità del contropiede C'è Servigno C'è Servigno Dai E' la tocco Servigno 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 Go! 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 Eccolo il calcio di Muriziano E' la parata Di torta Placico Go! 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 Lorenzi riesce a toccare indietro per il capitano Garix viene superato La palla per Servigno Annalza a Servigno Sopre tre mai di rigore Servigno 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 No Go! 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 Go di Servigno Eccolo il cross Eltir Go! Ancora lui Ancora benassia Ancora benassia ancora benassia ancora benassia ancora benassia ci ha preso gusto pure lui ci ha preso gusto al volo di Strootman per Gervigno puntanto vai puntanto Gervinio Gervinio Gio Go! Ripartire Cristo Dulopulos fermato da Pjanic Lo scatto in avanti ancora di Miralem Avanza ancora Pjanic Il tocco per Lijic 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 Go! Go! Una magia Una magia Una magia di Lijic Splendido da posizione impossibile